Cosa dirà la gente? Se siete nati in Italia, questa frase l'avete sentita un sacco di volte. È stata la colonna sonora non ufficiale di intere generazioni. Un mantra che decideva tutto, da come ci si vestiva per andare a messa, a quanto forte si poteva ridere per strada. Ma perché per intere generazioni l'opinione del vicino di casa è stata più importante della propria felicità? Oggi facciamo un viaggio in un'Italia che non esiste più, ma che ci portiamo ancora addosso. Quella che usciva dalle macerie della guerra. Passeremo dai salotti buoni ai manuali di Galateo per capire come è nata l'ossessione italiana per il decoro e perché ancora oggi ci sentiamo in colpa se non siamo abbastanza a posto. Questa è la storia di come siamo diventati il popolo della bella figura. Siamo nel 1945. L'Italia è un paese che deve ricominciare da zero. Oltre ai ponti e alle strade c'è da ricostruire una cosa invisibile ma fondamentale: la credibilità delle persone. La guerra non distrugge solo i palazzi, distrugge anche la fiducia. Dopo anni di sospetti tra vicini, denunce anonime e borsa nera, nel 1945 nessuno si fidava più di nessuno. Ricostruire un'immagine di persona seria era l'unico modo per tornare a far parte di una comunità civile. La reputazione divenne l'unica assicurazione sulla vita e il motivo era economico. In quegli anni le banche per la gente comune non erano un'opzione, erano istituzioni per ricchi e comunque dopo che l'inflazione aveva polverizzato i risparmi nessuno si fidava a metterci i soldi. Il vero credito, quello che ti permetteva di mangiare, avveniva sulla parola. Era il segna sul libro del droghiere, ma il droghiere non ti faceva credito se non eri una persona rispettabile. In questo caso l'ordine esteriore non era vanità, ma un segnale che diceva: ho il controllo della mia vita, quindi onorerò i miei debiti. La condotta morale era la tua unica garanzia e se perdevi la faccia, perdevi l'accesso al cibo. Nasce così quella che gli storici chiamano povertà dignitosa, una strategia di sopravvivenza per differenziarsi dal caos e dire al mondo: siamo poveri ma affidabili. Ma questo scudo aveva un prezzo: la repressione totale delle emozioni. Per sembrare solidi bisognava smettere di sentire. Nasce così la gerarchia del dolore. Siccome c'erano state le bombe e la fame, ogni altra sofferenza interiore veniva liquidata come un capriccio. Si cresceva imparando che la forza coincideva con il silenzio. In quell'Italia lì, se avevi i nervi o eri triste, il consiglio standard era: fatti una camminata oppure pensa a chi sta peggio. Questa disciplina del silenzio non è finita negli anni del dopoguerra, ma ha continuato a vivere dentro le famiglie, nelle frasi non dette, nelle emozioni da tenere sotto controllo. A volte la ritroviamo ancora oggi nell'ansia, nel perfezionismo, nel senso di colpa o nella difficoltà a capire cosa proviamo davvero. Ma per fortuna ora non dobbiamo più nascondere le nostre crepe per sopravvivere. Possiamo scegliere di guardarle e affrontarle e Serenis, lo sponsor di questo video, può essere uno spazio da cui iniziare. Serenis è una piattaforma digitale di benessere gestita da un centro medico, attraverso cui puoi iniziare un percorso di psicoterapia online con professionisti qualificati. Funziona così: rispondi a qualche domanda, vieni abbinato al professionista più adatto, puoi consultare il suo profilo clinico completo e prenotare direttamente dalla sua agenda. Prima della seduta puoi anche scrivergli in chat, fai una video call e poi decidi se proseguire. Dopodiché gestisci tutto dall'app, prenotazioni, pagamenti e così via. Ricordati che non bisogna per forza aspettare di stare malissimo per fermarsi e cercare di capire da dove arrivano certi automatismi. Sì, abbiamo ereditato secoli di non si dice, ma oggi possiamo decidere di interrompere questa catena. Perciò, se ne senti il bisogno, puoi prenotare il tuo primo colloquio conoscitivo gratuito utilizzando il link che vi lascio qui sotto. Per le prime 3 sedute c'è anche un'agevolazione sul valore della singola seduta. E ora torniamo a quell'Italia che cercava di rimettersi in piedi. Se l'emozione era bandita per motivi di sopravvivenza economica, cosa prendeva il suo posto? La disciplina del silenzio. In quegli anni si codifica il galateo dell'omertà domestica. Non si diceva se c'erano debiti, se il matrimonio era un inferno o se un figlio era in difficoltà. Essere una famiglia a posto era la tua unica assicurazione. Se i vicini vedevano una facciata perfetta, la comunità ti proteggeva, ma se mostravi le tue crepe, diventavi quello strano, quello da cui era meglio stare alla larga.
La vita era una continua recita, in cui spesso si perdeva il contatto con quello che si provava davvero. Era una strategia per non affogare, ma ha contribuito a creare le basi per quell'ossessione che ci tormenta ancora oggi, ovvero il giudizio degli altri. E se questa pressione vi sembra già alta tra le mura di casa, aspettate di vedere cosa succedeva quando si metteva il naso fuori dal portone. Se prima abbiamo visto che stare zitti era una strategia per ricostruire il paese, ora dobbiamo chiederci: ma chi controllava davvero che tutti stessero zitti e a posto? La risposta è semplice: tutti gli altri. Tra gli anni 50 e 60 l'Italia vive un paradosso. Milioni di persone si spostano dalle campagne alle città, finendo ammassate nei nuovi condomini di periferia. Sulla carta la vita urbana dovrebbe darti più privacy, nella realtà il condominio diventa una prigione. I vicini di casa erano i giurati di un tribunale permanente, la sedia fuori dalla porta o l'orecchio incollato alla parete erano strumenti di monitoraggio sociale. In un'epoca in cui non c'erano i social media, il cosa dirà la gente era l'algoritmo che decideva la tua visibilità e la tua reputazione. Per sopravvivere a questo tribunale bisognava seguire delle regole rigidissime. Se andate a spulciare i manuali di Galateo e i periodici femminili di quegli anni, troverete dei consigli che oggi sembrano pura follia. Ad esempio, non bastava essere puliti, bisognava sembrare impeccabili anche in situazioni assurde. Ad esempio, c'erano regole su come ci si doveva vestire per andare a stendere i panni sul balcone, perché Dio non voglia che la vicina del piano di sopra ti vedesse con la vestaglia sgualcita. Sarebbe stata la prova che la tua famiglia stava scivolando nel disordine. C'erano istruzioni su come salutare sul pianerottolo per non sembrare né troppo confidenziali né troppo altezzosi. Ogni gesto era una potenziale prova a tuo favore o una condanna definitiva. Ma il simbolo supremo di questa ossessione, il monumento nazionale alla rispettabilità italiana, è il salotto buono. Molti di noi l'hanno incrociato almeno una volta nella vita, magari a casa dei nonni. Era quella stanza della casa che occupava magari il 30% della superficie totale, ma che rimaneva chiusa a chiave per il 99% dell'anno. Era un tempio gelido con i divani spesso ancora avvolti nel cellophane, i mobili di mogano lucidati a specchio e il servizio di porcellana delle grandi occasioni che non veniva usato nemmeno a Natale. Ma perché sprecare spazio e soldi per una stanza inabitabile? Perché il salotto buono non serviva per viverci, ma per essere visto. Era la prova fisica che la famiglia era riuscita, che era solida e che era appunto rispettabile. La famiglia magari viveva ammassata in cucina o dormiva in 3 in una stanza, ma se arrivava l'ospite di riguardo, come il prete per la benedizione o il datore di lavoro, bisognava dare l'idea di una vita perfetta, ordinata e senza macchia. Il salotto buono era la nostra vetrina di Instagram prima di internet, una porzione di realtà filtrata e immobile che nascondeva tutto il resto. Se da un lato c'era la vita reale, fatta di fatiche, debiti, problemi, urla, dall'altra c'era la bella figura. Questa separazione era così netta che si creava una sorta di omertà collettiva. Tutti sapevano che dietro la porta del vicino le cose non erano perfette, ma finché la facciata restava intatta, il patto sociale reggeva. Il problema nasceva quando la crepa diventava visibile. Un figlio che rispondeva male in pubblico, una lite troppo rumorosa, una donna che osava lavorare o uscire da sola. Lì il tribunale del vicinato emetteva la sentenza e la macchia sulla rispettabilità diventava un marchio indelebile. Mentre l'Italia si allontana dalle macerie ed entra a pieno ritmo nel boom economico, la pressione del cosa dirà la gente non sparisce affatto, semplicemente cambia forma. Se negli anni 40 dovevi sembrare onesto per avere il pane e credito, negli anni 50 e 60 la posta in gioco si alza. Ora non basta più sopravvivere, bisogna apparire vincenti per confermare il proprio nuovo status sociale. In questo periodo nasce una figura centrale nella storia della nostra quotidianità, la manager della rispettabilità, ovvero la donna di casa. I manuali di economia domestica e i periodici femminili davano un messaggio chiarissimo: la moralità di una famiglia si misura dallo splendore dei suoi pavimenti. Se una donna non teneva la casa come uno specchio, non era solo giudicata disordinata,
ma veniva messa in dubbio la sua integrità morale. Una casa trascurata suggeriva una donna che trascurava i suoi doveri, e da lì il passo verso il sospetto di una condotta morale leggera, o peggio del peccato, era brevissimo. Questo messaggio arrivava da ogni parte. Le parrocchie e le associazioni cattoliche femminili insistevano sul fatto che la missione della donna fosse creare un tempio di ordine e pace. La santità della donna passava per la cura maniacale del focolare. Riviste come Grazia, Annabella o Grand Hotel pubblicavano rubriche di posta del cuore e di economia domestica dove si ribadiva che una moglie capace di lucidare perfettamente i pavimenti era la migliore garanzia contro il tradimento del marito. Se lui scappava di casa, la colpa era spesso attribuita alla moglie che non aveva reso la casa abbastanza accogliente o pulita. La donna diventa la custode della facciata. Deve essere una cuoca provetta, una madre impeccabile e una moglie sottomessa, tutto contemporaneamente e soprattutto senza mai mostrare un briciolo di fatica o di cedimento. È in questi anni che il non si dice si trasforma in un'arte raffinatissima. Si nascondeva tutto ciò che poteva incrinare il quadretto della famiglia felice che la televisione iniziava a vendere. Un fallimento scolastico di un figlio? Una macchia sulla reputazione professionale del padre? Una crisi depressiva o di nervi della madre? Tutto veniva stuccato e coperto con una passata di cera liquida. Il silenzio non serviva più per evitare la fame come nel 45, ma per non scivolare verso il basso nella spietata scala sociale del benessere. E i bambini nati durante il boom economico sono stati i primi a subire quella che oggi chiamiamo ansia da prestazione, perché non dovevi essere solo educato, ma dovevi essere il trofeo vivente dei tuoi genitori. Il tuo successo a scuola o il tuo comportamento impeccabile alle feste erano la prova che la tua famiglia era migliore di quella dei vicini. Si cresceva con la sensazione, spesso inconscia, che l'affetto dei genitori fosse condizionato da quanto riuscivi a farli sfigurare o meno in pubblico. Questa è l'epoca delle vergogne innominabili. Se in famiglia c'era un segreto, un problema di salute, una crisi matrimoniale o qualcuno con un orientamento diverso, quel segreto diventava un peso che divorava tutto dall'interno. Abbiamo imparato a trattare le nostre verità interiori come panni sporchi. Capite che vivere per decenni con l'idea che la propria vulnerabilità sia un pericolo per l'onore della famiglia lascia delle tracce pesantissime. È anche qui che si gettano le basi per quel perfezionismo che molti di noi sentono ancora oggi. Quell'idea che per essere degni di amore e rispetto dobbiamo essere sempre a posto, sempre performanti e soprattutto senza crepe visibili. Il Cosa dirà la gente era una scienza esatta con i suoi manuali e le sue leggi scritte. Negli anni 50 e 60 il libro più spaventoso e amato d'Italia non era un thriller, ma Il saper vivere di Donna Letizia. Questo manuale era la Bibbia della rispettabilità. Non insegnava solo quale forchetta usare, ma come gestire la propria esistenza per non essere giudicati. Ad esempio, Donna Letizia spiegava che una donna non doveva mai farsi vedere stanca o trascurata dal marito, perché la fuga del partner era sempre colpa della scarsa cura domestica della moglie. E per la mentalità dell'epoca, la cura domestica non si fermava ai pavimenti, ma includeva la faccia della moglie. La donna era considerata il mobile più prezioso della casa, una parte della scenografia. Il consiglio standard era di smettere di pulire 10 minuti prima del rientro del marito, per togliersi il grembiule, ritoccarsi il rossetto e farsi trovare come se non avesse faticato un secondo. La fatica doveva essere invisibile. Se il marito trovava una donna spettinata o sudata, era come se avesse trovato un tappeto sporco. Il decoro era un pacchetto completo: moglie lucida, casa lucida. Questa ossessione per l'immagine impeccabile passava poi per dettagli come il candore dei bianchi. Per Donna Letizia la moralità di una casa si reggeva sui colletti delle camicie e sulle lenzuola. Un bianco che tendeva al grigio non era solo sporco, era il segnale pubblico che la famiglia stava scivolando, che la dignità stava cedendo. E siccome i panni si stendevano fuori, sui balconi o nei cortili, il bucato diventava un'esposizione quotidiana della tua capacità di tenere in piedi il decoro. Se le tue lenzuola erano meno bianche di quelle della vicina, avevi già perso un pezzo di reputazione prima ancora di uscire di casa. Ma
c'erano anche consigli sui segreti di famiglia. La regola d'oro era il silenzio assoluto. Se c'era un tradimento, un debito o una malattia mentale, il manuale era categorico. Bisognava sorridere e negare sempre per proteggere il prestigio del nucleo familiare. Ma la pressione non arrivava solo dai libri, ma anche dalla tecnologia. Oggi forse ce lo siamo dimenticati, ma un tempo esisteva il telefono a duplex. Prima che ognuno avesse il suo cellulare o anche solo la sua linea privata, esisteva il duplex. In pratica condividevi la linea telefonica con un vicino. Se lui alzava la cornetta mentre tu parlavi, poteva sentire tutto. Questo significa che anche le telefonate private erano potenzialmente pubbliche. Le persone impararono a parlare in codice, a non dire mai nulla di compromettente al telefono, perché la spia poteva essere dall'altra parte del muro. E poi c'era il rito del corredo. Non erano solo lenzuola, era un'esposizione finanziaria pubblica. Quando una ragazza si sposava, il corredo veniva spesso esposto in casa per giorni, affinché parenti e vicini potessero venire a ispezionarlo. Si contavano i ricami, si tastava la qualità del lino e se il corredo era scarso, la famiglia della sposa veniva etichettata come poco seria o in declino. Insomma, con donna Letizia che ti spiegava come tacere e il vicino che poteva ascoltare le tue telefonate, la maschera della perfezione non era una scelta, era una prigione con i centrini di pizzo. Oltre ai gesti, i nostri nonni avevano un'arma ancora più sottile: il linguaggio. Ho dedicato un approfondimento extra per gli abbonati proprio sul vocabolario dell'omertà, una sorta di codice segreto fatto di eufemismi per nascondere tutto ciò che non era per bene. Lo trovate cliccando su abbonati qui sotto. Ma la sfida per la rispettabilità non si combatteva solo dentro casa, era una performance continua che si spostava in strada e persino a tavola. Soprattutto tra la fine degli anni 50 e i primi anni 60, nel pieno del boom economico, nasce una regola non scritta. Potevi anche aver mangiato pane e cipolla per tutta la settimana, ma la domenica dovevi essere visto mentre portavi a casa il vassoio delle paste. Quel vassoio di cartone con il nastro dorato, tipico della domenica italiana di quegli anni, non era solo un dessert, era un certificato di stabilità finanziaria. Portarlo in giro per il quartiere bene in vista serviva a dire ai vicini: vedete? Noi ce la facciamo, siamo una famiglia che può permettersi il lusso. Era la sfilata del benessere in un'Italia che stava scoprendo il consumo di massa. E a proposito di cibo, in quel periodo esisteva una sorta di strategia dell'avanzo. Se avevi ospiti, dovevi servire porzioni abbondanti, ma la regola d'oro per gli ospiti educati era lasciarne sempre un po' nel piatto, perché finire tutto significava che avevi ancora addosso la fame degli anni 40. E la fame era una debolezza che nel nuovo benessere degli anni 60 non ci si poteva più permettere di mostrare. Si recitava l'abbondanza per distanziarsi dal passato, ma il controllo sociale diventava quasi inquisitorio quando si parlava di lutto. Fino a buona parte degli anni 70, in molte zone d'Italia, il dolore non era un fatto privato, era una divisa pubblica. Esistevano regole rigidissime sul mezzo lutto o sul lutto stretto. Bisognava vestire di nero per anni per un marito o per mesi per un cugino lontano. Se una vedova veniva vista indossare un nastro colorato o sorridere in pubblico troppo presto, il tribunale del vicinato la condannava all'istante come poco seria. Il lutto era una performance di moralità. Dovevi dimostrare a tutti quanto stavi soffrendo per confermare che la tua famiglia era unita e rispettabile, secondo i canoni della tradizione. Era un mondo dove ogni dettaglio, dal dolce della domenica al colore di una calza, serviva a costruire un muro di perfezione. Oggi, a 80 anni di distanza da quel 1945, cosa ci resta di questa ossessione per la rispettabilità? Il salotto buono non è sparito del tutto, ma si è trasferito sui social. Abbiamo scambiato i divani col cellophane dei nonni con i feed di Instagram e TikTok, dove tutto deve apparire coordinato, felice e ovviamente impeccabile. Il cosa dirà la gente esiste ancora, solo che oggi la gente non è più solo la vicina del piano di sopra, ma una platea potenzialmente infinita e anonima. E ci portiamo ancora dietro quella gerarchia del dolore nata nel dopoguerra che ancora oggi ci fa sentire in colpa se stiamo male. Ci fa pensare: ho tutto,
Di cosa mi lamento? Ma il benessere materiale non ha mai cancellato il bisogno umano di essere ascoltati per quello che siamo e non per la maschera che indossiamo. La grande differenza è che oggi noi possiamo scegliere. Non siamo più obbligati a nascondere le nostre fragilità per timore di essere isolati dalla comunità o di perdere il credito dal droghiere. Solo togliendo la maschera della bella figura possiamo smettere di tradire noi stessi per proteggere un'idea di perfezione che non ci appartiene. Spero che questo viaggio tra silenzi e centrini di pizzo vi sia piaciuto. Fatemi sapere qual è la regola d'oro della rispettabilità che i vostri genitori o i vostri nonni vi hanno tramandato e che ancora fate fatica a ignorare. C'è un'abitudine che fate solo per non sfigurare? Ci vediamo al prossimo video. Ciao!